Gloria a Dios. Qué bueno es Dios, ¿no? Qué buena es la voluntad de Dios. ¿No es cierto? En este último tiempo, In questi ultimi tempi, en estos días, desde el 15 de enero, dal 15 di gennaio, estábamos poniendo un contador nuevo de gas en mi casa. stavano installando un nuovo contatore di gas a casa mia. Entonces cuando me voy a la Enel, Quando sono andato all'Enel, me dicen, señor, usted tiene que ampliar lo que ya tiene para poder poner el contador. mi hanno detto, signore, lei deve ampliare ciò che già ha per poter installare il contatore. Entonces pagué y vino una empresa e instaló lo que tenía que instalar. Quindi ho pagato ed è venuta l'impresa a installare ciò che doveva installare. Pero para poder poner el contador, Ma per poter installare il contatore tuve que regresar otra vez a la Enel. sono dovuto tornare all'Enel Y entonces cuando llego a la Enel me dice, ya señor, vamos a ver. e quando sono arrivato mi hanno detto, ok, andiamo a vedere. Entonces se pone a digitar la señorita todos mis datos, Quindi ha inserito tutti i miei dati, todos los códigos que me habían dado. tutti i codici che mi avevano dato, Y entonces llega un momento que me dice, señor, ed è arrivato un momento in cui mi ha detto, signore, no se puede. non si può. Usted es un deudor, Mi ha detto, non si può, lei è un debitore, un castigo pagador. un ¿Sí? cattivo pagatore. Y yo digo, ¿qué? Cosa? Yo no le debo a nadie. Io non devo niente a nessuno. Lo único que debo es una falta de 7.30, L'unica cosa che devo è una mancanza del 730, pero eso lo tengo pagado. ma l'ho già pagato. Entonces, y justo le digo, mire, lo tengo aquí, que justo hoy día lo he pagado. E ce l'ho proprio qua, che l'ho pagato oggi. Eso significa que yo estoy cumpliendo con el contrato que he hecho yo. Questo vuol dire che io sto rispettando il contratto che ho stabilito. Y me dicen, señor, no le podemos poner contador de gas porque usted debe dinero a alguien. Signore, mi hanno detto, signore, non possiamo installare il contatore di gas perché lei deve dei soldi a qualcuno. Entonces me dice, si quiere vaya a la agencia de la entrada, Se vuole vada all'agenzia delle entrate para que digan que estaba en la agencia de la entrada. per dire che ero ieri all'agenzia delle entrate. Entonces llego a la agencia de la entrada, Sono andato quindi all'agenzia delle entrate al día siguiente, al giorno dopo. después de que el día anterior había orado con mi esposa y con mis hijos por esta situación, Il giorno prima avevo pregato con mia moglie e i miei figli per questa situazione, appunto. y cuando llego a la agencia de la entrada, E quando sono arrivato all'agenzia delle me entrate dicen, señor, nosotros no tenemos absolutamente nada que ver con la Enel. mi hanno detto, signore, noi non abbiamo niente a che vedere con l'Enel. No sé de dónde la Enel saca esa información. Non so da dove l'Enel tira fuori questa informazione. Bueno, entonces le digo, ya que estoy aquí, revíseme por favor estos documentos. Allora, già che sono qua, mi controlli questi documenti. Entonces ha empezado 2015, 2014, hasta el 2004. E quindi ho cominciato dal 2015 e così via fino al 2004. Y no tenía nada. E non avevo niente. No le debía a nadie. Non dovevo nessun tipo di denaro. Bueno, entonces digo, ¿y ahora qué hago? E quindi ho detto, quindi adesso cosa faccio? Me dice, no sé señor, si quiere vaya a Milano 3. Mi hanno detto, non so, se vuole vada a Milano 3. Entonces yo agarré mis papeles, Quindi ho preso i miei documenti, me fui a mi casa sono andato a casa mia y me acordé de la oración que había hecho con mi esposa y con mis hijos. e mi sono ricordato della preghiera che avevo fatto con mia moglie e i miei figli. Entonces le dije, esto no puede ser posible. E ho detto, questo non può essere possibile. Agarré mi teléfono Ho preso il mio telefono y marqué 800, 900, 860 creo que es. e ho fatto il numero Y vuelvo a llamar a la Enel dell'Enel y le digo, señorita, tengo este problema. e ho detto, signorino, ho questo problema. Y le cuento el problema. E le ho raccontato il Y problema. me dice, le voy a pasar a un administrador propio del gas. E mi ha passato un amministratore del gas. Y entonces le vuelvo a contar la misma situación a este señor del gas. E ho raccontato la stessa storia a questo signore. Y me dice, debe su código, debe su nombre, todo lo mismo. E mi ha detto, mi ridì i suoi codici, il suo nome e tutti i suoi dati. Y me dice, señor, pero usted ya está inscrito. E mi ha detto, signore, ma lei è già iscritto? Señor, usted ya lo ha hecho el día de ayer. E mi ha detto, l'ha già fatto il giorno anteriore.
interiore. Entonces usted sabe lo que tiene que hacer. E quindi lei sa cosa deve fare? Yo le voy a dar 2 códigos más Io le darò 2 codici in più y usted vaya donde la persona que le ha atendido porque ella lo debe haber escrito. e lei vada dalla persona a cui si è riferito perché lei lo deve aver scritto. Entonces yo agarré y dije, muchas E ho gracias, detto grazie está mille, todo muy è gentil. stato molto gentile. Cerró mi teléfono Ho chiuso. y agarró a mi esposa y le digo, vamos a la N. E ho preso mia moglie e ho detto andiamo all'Enel. Me voy a la N, Sono andato all'Enel, saco mi ticket, ho preso ancora il mio ticket, espero 17 turnos ho aspettato 17 minuti hasta que me toca. finché era il mio turno. Y da la casualidad que me toca con la misma señorita que me había atendido el día E anterior. guarda caso mi tocca con la stessa signorina che mi aveva fatto consulenza il giorno prima. Entonces yo desde que entro, Da quando sono entrato quindi, entonces la señorita que estaba por allá como a 5 metros, la signorina che era là a 5 metri, mientras que yo venía caminando mentre io camminavo y mientras me venía riendo y le decía, "Ah, estoy otra vez aquí", e mentre ridevo le dicevo che ero ancora qua un'altra volta, entonces ella me decía, señor, con usted no podemos hacer contrato. mi diceva signore con lei non possiamo fare il contratto. Y yo le he dicho, señorita, sí se puede. E io ho detto signorina si può. Señor, usted debe a alguien, no podemos hacer el contrato. E ho detto signore no, lei deve togliere qualcuno, non possiamo fare il contratto. Entonces yo me he sentado, Allora mi sono le he mirado a los ojos me l'ho guardata y negli le he occhi dicho, señorita, sí se puede. signorina si può. Revise, aquí me han dado unos códigos que se los entrego a usted. Controlli un attimo, mi hanno dato dei codici che li do a lei. Entonces ella de mala gana, porque se le notó en su rostro, Allora lei, tutta di malavoglia, ha digitato. ah, señor, Ah, signori, ya está escrito, è già scritto, ya está su nombre, c'è già il suo nome, ya están estos códigos, ci sono già i ya codici, está su dirección. c'è già il suo indirizzo. Lo único que voy a hacer, le voy a estampar el contrato. L'unica cosa che farò è stampare il contratto. Yo no sé cómo sucedió, Io non so come sia successo, yo no sé quién me escribió, non so chi mi ha iscritto, yo no sé qué cosa pasó, io non so cosa sia successo, pero lo que yo sí sé ma quello che so io es que la oración que hice è che la preghiera che ho fatto resultó, ha portato i suoi frutti, funcionó. ha funzionato. ¿Y saben una cosa? Sapete una cosa? He aprendido una vez más Ho imparato una volta in più que las cosas no se hacen cuando yo quiero, como quiero, porque quiero, che le cose non si fanno quando voglio, come voglio e perché voglio, sino que se hacen de acuerdo a la voluntad que tengo de Dios en el ma Padre. si fanno secondo la volontà che ha Dio. Esa es la voluntad que tenemos, Questa è la volontà che abbiamo, la voluntad de Dios sobre nuestra la vida. volontà di Dio sulle nostre vite. Y no hay nada más y mejor que disfrutar de la voluntad de E Dios. non c'è niente di meglio di godere della volontà di Dio. Porque saben una cosa, Perché sapete una cosa? cuando Dios está allá arriba en el cielo y nos quiere dar su voluntad, Quando Dio è lassù nel cielo e ci vuole dare la sua volontà, la plasma en su palabra. la plasma nella sua parola. Y cuando el ser humano, el hombre, E quando l'essere umano, l'uomo, comienza a cogerse de la palabra, comincia ad afferrarsi alla parola, a la voluntad de alla Dios, volontà di Dio, se somete si a la sottomette autoridad de Dios. alla sua autorità. Que este canto sea como un himno en su vida, porque Él es el gran yo soy, porque Él es el alfa y el omega, el principio y el fin, porque sin Él no se mueven las cosas, Perché senza di Lui si muovono le cose. porque Él es el único que quiere hacer las cosas. Perché Lui è
ser un himno sobre nuestra vida. Deve essere un inno nelle nostre vite questo qua. Vivir en la voluntad de Dios Vivere nella volontà di Dio es vivir en Dios. è vivere in Dio. Yo les voy a invitar hoy día a que abran sus Biblias. Vi invito oggi ad aprire le vostre Bibbie Romanos 13. in Romani 13. Hoy día, junto con mi socio Oggi insieme al mio socio y junto al Espíritu Santo, e insieme allo Spirito Santo vamos a traer una palabra. porteremo una parola. Así que yo espero que sus corazones estén dispuestos en esta E mañana io spero che il vostro cuore sia disposto stamattina a entender lo que nos dice Romanos 13, 1 y 2. a capire ciò che ci dice Romani 13, 1 e 2. Pronto? Comenzamos. Lean conmigo, sí. Dice Romanos 13, 1. Romani 13, versetto 1. Sométase toda persona a las autoridades superiores, porque no hay autoridad sino de parte de Dios, y las que hay por Dios han sido establecidas. De modo que quien se opone a la autoridad, a lo establecido por Dios resiste, y los que resisten acarrean condenación para sí mismos. Ogni persona stia sottomessa alle autorità superiori, perché non vi è autorità se non da Dio, e quelle che esistono sono stabilite da Dio. Perciò chi resiste all'autorità si oppone all'ordine di Dio. Quelli che vi si oppongono si attireranno addosso una condanna. Uy, uy, uy. Qué problema. Che problema? Romanos 13, 1 nos habla acerca de la autoridad. Romani 13.1 ci parla dell'autorità. Y yo hoy día he puesto este mensaje como nombre: E oggi questo messaggio l'ho nominato mi autoridad es tuya, mi Dios. La mia autorità è tua, oh mio Dio. ¿Qué cosa significa autoridad? Che cosa significa autorità? La palabra neotestamentaria exousia, La parola si se pronuncia real, exousia significa poder legítimo, real y pleno, significa potere legittimo, reale e pieno, para actuar o para poseer, per agire o possedere, controlar, usar o disponer controllare, usare o disporre de algo o alguien. di qualcosa o di qualcuno. Eso significa que la autoridad Questo significa che l'autorità está sobre todas las cosas. è sopra tutte le cose. La autoridad comanda todo y todos, L'autorità comanda tutto e tutti, los que están debajo, obviamente. tutti coloro che sono al di sotto dell'autorità. ¿Y dónde comienza la autoridad? E dove comincia l'autorità? ¿Alguien me sabe decir dónde comienza la autoridad? Qualcuno che mi sappia dire dove comincia l'autorità? En Dios, ¿no es cierto? In Dio, vero? Entonces Dios es la máxima autoridad. Quindi Dio è la massima autorità. Entonces significa que todo ser humano Quindi significa che ogni essere umano tiene una autoridad. ha un'autorità. Significa también Significa anche que nadie puede decir: che nessuno può dire yo no tengo autoridad, io non ho autorità, porque está Dios ahí. perché c'è Dio lì Y Él es eterno. e Lui è eterno. Entonces, ¿dónde comienza la autoridad? Quindi dove comincia l'autorità? Se lo voy a contar un poquito a ver para ver si me Ve lo entienden. racconterò un po'. Dice que en Génesis Dice che in Génesis 1, Genesi 1, dice que Dios agarró y del barro creó a Adán. dice che Dio ha preso e dal fango creò Adamo. Sopló, le dio aliento de vida. Ha soffiato e ha dato alito di vita. Después agarró y creó el huerto en el Edén. Dopo ha preso e ha creato l'orto nell'Eden Y agarró a Adán e ha preso Adamo y lo metió al huerto del Edén. e l'ha messo nel giardino dell'Eden. Entonces agarró y le dijo una cosa a Adán: E quindi ha detto una cosa ad Adamo: ahora tú vas a labrar la tierra ora tu lavorerai la terra y después agarrarás y pondrás nombre a todo lo que hay aquí. e dopo darai un nome a tutto ciò che c'è qua. Y entonces, ¿qué es lo que pasó? E quindi cosa successe? Adán estaba solito. Adamo era da solo. Dice que no había pareja para él. Dice che non c'era una coppia per lui. Entonces dice que Dios agarró y hizo caer en sueño a Adán, Quindi Dio fece cadere nel sonno Adamo y de la costilla de Adán e dalla sua costola, y de su cuerpo, perdón, sacó una costilla dal suo corpo tirò fuori una costola y hizo a Eva. ed ha fatto Eva. Entonces, cuando Dios ya tiene a Adán y a Eva, Quindi quando Dio ha già Adamo ed Eva, Dios se acuerda que en Efesios 5:23 Dio si ricorda che in Efesini
5:23. 5:23. Dios dice que el varón es cabeza de la mujer, así como Cristo es cabeza de la iglesia. Che l'uomo è la testa della donna così come Cristo è la testa della Chiesa. Pero como toda autoridad Ma come ogni autorità tiene que someterse a alguien deve sottomettersi a qualcuno para poder ser autoridad, per poter essere autorità, entonces Dios agarra y dice, quindi Dio dice: hasta ahora a Adán no le he dado ni mandamientos, fino ad oggi ad Adamo non ho dato nessun mandamento, ningún decreto, nessun decreto, ninguna ley. nessuna legge. Solamente le he dicho qué cosa tiene que hacer. Solo gli ho detto cosa deve fare. Entonces Dios agarra en el medio del Edén, Quindi Dio nel mezzo dell'Eden pone un árbol mette un albero y le dice a Adán, e dice ad Adamo: Adán, Adamo, el día que tú comas de este árbol, il giorno che mangerai di questo albero, de esta fruta, di questo frutto, ese mismo día quel giorno stesso morirás. morirai. Entonces en ese momento Dios Quindi in quel momento Dio le pone al hombre dà all'uomo un mandamiento un comandamento, para que él se pueda someter a la autoridad de Dios. così che lui si possa sottomettere all'autorità di Dio. Entonces ya Adán tenía una autoridad encima, Quindi Adamo aveva già un'autorità al di sopra di lui, porque él ya era cabeza de Eva. perché lui era già testa di Eva. Ahí comienza la autoridad. Qui comincia l'autorità. Interesante, ¿no? È interessante. Es importante saber que la autoridad È importante sapere che l'autorità tiene un principio, ha un inizio, porque cuando uno entra bajo autoridad, perché quando uno entra sotto autorità se mete bajo la sumisión de alguien. si posiziona sotto l'autorità di qualcuno, cioè si sottomette a qualcuno. Por ejemplo, Per esempio, yo me estaba imaginando cómo pasó eso de Adán con Eva. io mi stavo immaginando come è successa questa storia di Adamo ed Eva, Que Adán se levantó, abrió sus ojos, che Adamo si è svegliato, ha aperto i suoi de occhi, repente hasta se estiró. magari si è anche stiracchiato, Y de repente se giró su cabecita magari ha girato il suo volto y dijo, pues chuchu, e ha detto: oh, esta no estaba aquí antes, ¿ah? questa qui non c'era prima, ¿Qué pasó? cosa è successo? ¿De dónde salió? Da dove è uscita? De repente le dolía hasta la costilla, hasta el Magari costado. gli faceva ancora male il fianco, Pero ¿saben una cosa? ma sapete una cosa? Yo me imagino que Adán abrió su... Io mi immagino che Adamo avrà fatto Así como hacemos muchos, ¿no? Cuando nos facciamo enamoramos. Entonces, yo pienso que Adán automáticamente quindi Adamo automaticamente se acercó a ella, si è avvicinato ad Eva ¿no? Y lo primero que hizo, profetizó. e la prima cosa che ha fatto ha profetizzato: Ahora tú eres carne de mi carne y hueso de mis huesos. ora tu sei carne della mia carne e ossa delle mie ossa. Ese era un piropo para Adán. Questo era il corteggiamento. Yo no pienso que le haya dicho cómo se llama mi suegra, si tu papá tiene perros o tiene escopeta. No, de eso no le preguntó. Penso che non abbia detto cose di altro genere. No, entonces, él se tuvo que comunicar, hablar con Eva. Ha dovuto comunicare, parlare con Eva. Ayer les contaba a los muchachos del prematrimonial Ieri raccontavo ai ragazzi del prematrimoniale que normalmente cuando nosotros vemos las películas che normalmente quando noi vediamo i de film la prehistoria, della de preistoria, los cavernícolas, dei cavernicoli, pensamos que los cavernícolas se comunicaban pensiamo che i cavernicoli y marcaban las paredes y hacían todas esas cosas, ¿no? e che facevano dei graffiti, Pero en realidad no es así, ma in verità non è così, porque la Biblia dice que Dios hablaba con Adán. perché la Bibbia dice che Dio parlava con Adamo. Entonces, si ya Dios hablaba con Adán, Quindi se Dio già parlava con Adamo, yo no creo que Dios le agarraba y le decía a Adán, le hablaba, hijo mío, y él decía, quindi io non credo che se Dio diceva Adamo, figlio mio, gli faceva oh! ¿cómo? Así, ¿no? Entonces, si Dios hablaba ya desde un comienzo con el hombre, Quindi se Dio già parlava da un inizio con l'uomo, entonces hasta el 2015 el Dios sigue hablando con el hombre. quindi fino al 2015 Dio continua a parlare con l'uomo.
El comienzo del noviazgo L'inizio del fidanzamento comienza así como Adán. comincia così come Adamo. Primero la ve, Prima la guarda, después la conoce, se entienden, se comprenden, comprendono, después se enamoró. dopo si innamorano. Y Génesis 1:28 dice, y los bendijo Dios. E Genesi 1:28 dice, e Dio li benedisse. No sé por qué lo dije, pero ya está. Non so No perché. c'entra niente con lo que estoy hablando. Vabbè. Bueno, eso quedará para ti. El varón es la cabeza de la mujer en el L'uomo matrimonio, è la testa della donna nel matrimonio. ¿no? Entonces, pero mucha gente agarra y dice, Ma molta gente dice, como yo soy el varón siccome io sono l'uomo y tú eres mi esposa, e tu sei mia moglie, tú te sometes, tu ti sottometti, tú haces lo que yo te diga. tu fai ciò che io dico, Ci penso io a tutto. ci penso io a tutto. Ah, e penso io a todo. Estar bajo autoridad È sottomessa all'autorità no significa que el que está debajo non significa che colui che è sottomesso tiene que hacer exactamente todo lo que le dice al que está arriba. deve fare tutto ciò che quello che sta sopra gli dice. ¿Saben una cosa? Sapete una cosa? El otro día me preguntaban, L'altro giorno mi chiedevano ¿cómo nos debemos someter a nuestros esposos? come ci dobbiamo sottomettere ai nostri mariti. Y algo que lo tengo que decir. E quindi devo dirlo, A la autoridad no se le dice no, all'autorità non gli si dice no, pero ¿saben cuándo se le dice no a la autoridad? ma sapete quando si dice no all'autorità? Cuando esa autoridad Quando quell'autorità no se somete a la voluntad de Dios. non si sottomette alla volontà di Dio. ¿Por qué no? È giusto o no? ¿Por qué? Perché? Porque Dios es todopoderoso. Perché Dio è tutto potente. Si yo le preguntara a todos aquí, Se io chiedessi ad ognuno di voi qua ¿quién es Dios para cada uno de ustedes? chi è Dio per ognuno di voi, Probablemente tendría unas 250 respuestas diferentes. avrei un 250 risposte differenti. El otro día con mi hermano José, L'altro giorno con mio fratello José estábamos viendo un video que hablaba acerca de cuán incomprensible es Dios. stavamo vedendo un video di quanto incomprensibile è Dio. ¿Qué palabra utilizó? Insondable, incomprensible. Nadie lo puede comprender. Insondabile, incomprensibile, nessuno lo può comprendere. ¿O alguien puede comprender a Dios aquí? O qualcuno può comprendere Dio qua. Entonces, como ninguno puede comprender a Dios aquí, Quindi, siccome nessuno può comprendere Dio qua, eso significa que Dios tiene todo el poder. significa che Dio ha tutto il potere, Dios tiene toda la Dio sabiduría. ha tutta la saggezza, Dios tiene todo el control. Dio ha tutto il controllo. Entonces, si Dios tiene todo el control, Quindi se Dio ha tutto il ¿por controllo, qué muchas veces no nos sometemos a lo que Dios nos dice en su palabra? perché molte volte non ci sottomettiamo a quello che Dio dice nella sua parola? La voluntad de Dios, La volontà di Dio, como les había dicho, se expresa en la palabra. come avevo detto, si esprime nella parola. Entonces, eso quiere decir que de Dios baja su voluntad. Quindi vuol dire che da Dio scende la sua volontà. Y cuando el hombre entiende la voluntad de Dios, E quando Dio capisce la volontà di se Dio, sotomete, si sottomette, ¿cómo se dice en español? Se somete a Dios, a la autoridad de Dios. si sottomette all'autorità di Dio. Eso ocurre en todo lugar. Questo occorre in ogni luogo. Si tú eres un jefe donde trabajas, Se tu sei un capo dove lavori, tienes un jefe. hai un capo. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Si tú eres un ministro en esta casa, Se tu sei un ministro in questa si casa, tú eres un líder en esta casa, sei un leader in questa casa, tú tienes que entender que someterse a tu autoridad tu devi capire che sottomettersi alla tua autorità es obedecer a tu autoridad. è obbedire alla tua autorità. Nosotros no estamos en grado de cuestionar la autoridad. Noi non siamo in grado di questionare la nostra Nosotros no autorità. estamos en grado de agarrar y responderle a la Non autoridad. siamo in grado di rispondere all'autorità. Porque ¿saben por qué?
Sapete perché? Porque si mi autoridad me dice algo que no está bien de acuerdo a la voluntad de Dios, Perché se la mia autorità mi dice qualcosa che non è d'accordo con la volontà di Dio, el problema es de mi autoridad con Dios. il problema è suo, della mia autorità con Dio. No mío con Dios, Non è mio con Dio, ni mío con mi autoridad. né mio con la mia autorità. Wow. Entonces no nos conviene ir en contra de la autoridad. Quindi non ci conviene andare incontro alla nostra autorità. Nosotros en Romanos 13 vamos a encontrar, In Romani 13 troveremo, dice, sométase toda persona a las autoridades superiores. dice, ogni persona sia sottomessa alle autorità superiori. Esto también quiere decir Questo vuol dire anche que si hay autoridades superiores, che se ci sono autorità superiori, también autoridades ci inferiores. sono autorità inferiori. Si yo fuera un militar y yo soy un sargento, Se io fossi un militare e fossi un sergente, arriba tendría quién, comandante, general, mayor, etcétera, etcétera. sopra di me avrei comandanti, maggiori, eccetera, eccetera. Y debajo tendría alférez, cabos, etcétera, E etcétera. sotto avrei i soldati. En soldati, Pero ¿qué es lo que pasa? Yo, si estoy en cierto grado de autoridad, Ma cosa succede? Se io sono in un certo livello di autorità, yo debo obediencia a mi autoridad. io devo obbedienza alla mia Pero eso no autorità. significa que yo debo maltratar a los que están debajo de mí. Ma questo non vuol dire che io devo maltrattare coloro che sono sotto di me. Entonces a la autoridad inferior Quindi all'autorità inferiore yo debo respeto y honra. io devo comunque rispetto e onore. Igual funciona en el matrimonio. La stessa cosa è nel matrimonio. Yo puedo ser autoridad como varón, Io posso essere autorità come uomo, pero yo a mi esposa le debo respeto y honra. ma io a mia moglie devo rispetto e onore. Y a mi autoridad le debo obediencia y lealtad. E alla mia autorità devo obbedienza e lealtà. Funciona en todos los ámbitos de nuestra vida. Funziona in tutti gli ambiti della No nostra solamente vita. aquí dentro de estas cuatro paredes, Non solo in queste quattro mura, sino fuera al externo. ma anche fuori. ¿Es cierto o no es cierto? È vero o non è vero? ¿No? Un mejor ejemplo es David. Un esempio migliore è Davide. David dice que David andaba escapando Davide continuava a scappare porque había un rey que lo quería matar, perché c'era un re che lo voleva el uccidere, rey Saúl. il re Saul. Dice que Saúl lo correteaba por todos los lugares, que habido y por haber. Dice che Saul lo perseguitava dappertutto. Dice que Saúl agarró y amplió toda una red para buscarlo y matarlo. Dice che Saul ha fatto tutta una rete di ricerca per trovarlo e ucciderlo, Pero no lo encontró. ma non l'ha mai trovato. Y dice que un día se encuentra en una cueva E un giorno si trovava in una caverna y David viene, e Davide viene, lo ve a su merced lo vede il suo re, sua maestà, y listo para matarlo, è pronto per ucciderlo porque Dios lo había puesto en sus manos. perché Dio gliel'aveva consegnato Y nelle dice sue que él mani viene y corta un pedacito, la orilla de su manto. e taglia un pezzo del suo manto. ¿Y saben qué cosa dice David? E sapete cosa dice Davide? ¿Cómo puedo yo ponerle la mano encima al ungido de Jehová? Lui dice: come posso io toccare o alzare la mia mano incontro del punto di Già? Wow. Pero si Dios lo había puesto en sus manos. Pero si Dios lo había Dio puesto en sus l'aveva manos. messo nelle sue mani Y estaba listo para morir. ed era pronto per morire. Era su enemigo. Era il suo nemico. ¿Saben una cosa? Sapete una cosa? Obedecer a la autoridad Ubbidire all'autorità no interesa lo que piense tu corazón. non ha niente a che vedere con ciò che sente il tuo cuore, Porque dice la palabra perché dice la parola que toda autoridad che ogni autorità es puesta por Dios. è stabilita da Dio, Así sea en las elecciones como en el presidente, anche se è nelle elezioni come presidente o como los diputados, o come deputati o como los alcaldes, o come i sindaci, a pesar de que a todos ellos los elige el pueblo, a prescindere che tutti loro vengono eletti dal popolo, eso es decisión de Dios. queste sono decisioni di Dio Y no tenemos ninguna autoridad de juzgar. e non abbiamo nessuna autorità per giudicare. Eso es lo que pasó con David.
Questo è ciò che è successo con Davide. Estuvo listo ya de repente a matarlo Era pronto lì per ucciderlo a Saúl, a Saul, pero no lo hizo ma non l'ha fatto porque él reconoció la autoridad. perché ha riconosciuto l'autorità. ¿Quién era rey? Chi era il re? ¿Quién era el rey? Chi era il re? Saúl era el rey Saul era il re hasta ese momento. fino a quel momento. Pero en realidad en ese mismo momento ya David también había sido ungido rey. Ma in quel momento in realtà anche Davide era stato unto come re, Solamente que Saúl no se le daba la gana de salir. solo che a Saul non gli veniva la voglia di uscire. Eso es respetar la autoridad. Questo è rispettare l'autorità. David era consciente Davide era cosciente de que la mano de Dios cuando está sobre la autoridad del fatto che quando la mano di Dio è sull'autorità es mejor no meterse, è meglio non mettersi porque no le convenía. perché non conveniva. A tal punto A tal punto que por ese acto de que David no mató a Saúl, che per questo atto di rinuncia ad uccidere il re, la Biblia lo reconoce a David la Bibbia lo riconosce a Davide como un hombre de acuerdo al corazón de Dios. come un uomo conforme al cuore di Dio. ¡Wow! Eso es lo que pasa cuando uno obedece a la autoridad. Questo è ciò che succede quando una persona obbedisce all'autorità. Que Dios te ve como un hombre, como una mujer de acuerdo a su voluntad. E Dio ti vede come un uomo o una donna d'accordo secondo la sua volontà, Como un hombre, como una mujer que es de acuerdo al corazón de Dios. che è come un uomo o una donna che è conforme al cuore di Dio. Esa es la manera como te ve Dios. È la maniera in cui ti vede Dio. Si nosotros nos vamos más adelante en la Biblia, Se andiamo un po' più avanti, encontramos a Jesús. troviamo Gesù. ¿Jesús obedeció o no obedeció? Gesù ha obbedito o no? Sí, porque él es Dios. No. Ha obbedito, perché lui è Dio. No, ¿saben una cosa? Dicen que Jesús estaba siendo flagelado. Sapete una cosa? Dice che Gesù veniva flagellato. Le habían puesto una corona de espinas, Avevano messo una corona di spine. lo habían escupido, L'avevano le sputato. habían pegado, L'avevano picchiato. lo habían maltratado en todas las maneras posibles, L'avevano maltrattato in tutti i modi le possibili. habían puesto una cruz gigantesca sobre sus lomos, Gli avevano posto una croce da portare sulle sue spalle. y cuando estaba ahí clavado, E quando era lì sulla croce, cayendo toda la sangre, esa sangre bendita, gocciolando tutto il suo sangue, ¿él qué cosa dijo? cosa ha detto? ¿Saben qué cosa dijo? Señor, que se haga tu voluntad y no la mía. Signore, che sia la tua volontà e non la mia. Él era Dios. Lui era Dio. Él podía decir, bueno, ángeles, Poteva dire angeli, destruyan todo. distruggete tutto. A toda esta gente malvada. A tutta questa gente Y yo los he malvagia. venido a salvar y miren lo que me hacen. Io sono venuto a salvarli e guardate cosa mi fanno. Él pudo decir, Señor, que esta copa, bueno, me la tome, me la beba. Poteva dire, Signore, che questa coppa possa io berla. Pero no, Ma no. Él se sometió a su autoridad. Él vino a cumplir lo que el Padre le había dicho que venga a hacer. Lui si è sottomesso alla sua autorità, è venuto a compiere ciò che il Padre l'aveva mandato a fare. Él no escatimó ningún esfuerzo. Lui non ha fatto a meno di nessuno sforzo. Él simplemente obedeció. Lui ha semplicemente ubbidito. Él simplemente agarró y dijo, Señor, que se haga tu voluntad y no la mía. Lui ha detto semplicemente, Signore, che sia la tua volontà e non la mia. Y mire todo lo que venía pasando con él. E guardate tutto ciò che succedeva con lui. Miren cuánto sufría, cuánto dolor. Guardate quanto dolore, come soffriva. Tantas veces cuando a veces están predicando aquí en este púlpito Molte volte quando stanno predicando qui su questo y pulpito empiezan a hablar de cómo sufrió Jesús e cominciano a parlare di come ha sofferto Gesù antes de ir a la cruz. prima di andare sulla croce, No sé cómo es, pero a mí me viene un dolor, non so come, ma a me viene un dolore, me viene no sé cómo describirlo. non so come descrivere quello Porque che sento, pienso que yo, si agarran y me flagelan, perché penso che se a me mi flagellassero yo no actuaría como Jesús. io non agirei come Gesù, Probablemente no.
Si a mí me escupieran, me patearan, me metieran una corona de espinas, yo pienso que yo no reaccionaría como. Se mi coronassero con una corona di spine, se mi sputassero e mi picchiassero, io non reagirei come Gesù. Yo creo que si al momento que me empiecen a meter un clavo, sería tanto mi dolor que yo no actuaría como Jesús. Nel momento io credo che mi infilassero un chiodo, se mi infilassero un chiodo nella mano, sarebbe tanto il dolore che non agirei come Gesù. ¿Algunos de ustedes sí? Qualcuno di voi sì? Debe haber sido tremendo el dolor de Jesús. Deve essere stato tremendo il dolore di Gesù. Pero sin embargo, Ma nonostante tutto, Jesús agarró y dijo que se haga tu voluntad. Y no la Gesù mía. ha detto che sia la tua volontà e non la mia. Entonces, si tenemos a Jesús Quindi se abbiamo Gesù, que nos da un tremendo ejemplo ci dà un tremendo esempio de qué cosa es obedecer a la autoridad, cos'è ubbidire all'autorità, no hay absolutamente nada non c'è assolutamente niente que haga que nosotros che possa fare no podamos hacer lo mismo. che noi facciamo la stessa cosa. Nosotros debemos obedecer a la Noi autoridad. dobbiamo ubbidire all'autorità. Nosotros no debemos entender a la Noi autoridad. non dobbiamo capire l'autorità. Nosotros no debemos comprender la Non autoridad. dobbiamo comprendere l'autorità. La autoridad estaba hecha L'autorità era fatta para la obediencia, per l'ubbidienza, para que Adán desde un comienzo obedeciera y no comiera del fruto. così che Adamo fin dall'inizio ubbidisca e non mangi di quel frutto. Para que Adán entienda qué cosa era la obediencia, Perché Adamo capisse che cos'era l'ubbidienza, tenía que estar debajo de la autoridad de Dios. doveva essere sottomesso all'autorità di Dio. Y entonces si Dios pone ese ejemplo, Quindi se Dio dà questo esempio, no importa quién eres tú, non importa chi sei tu, no importa cuál es el cargo, el rango o la situación en la que te encuentres tú, non importa qual è il tuo ruolo, rango o situazione in cui ti trovi, tanto yo como tú debemos obediencia a Dios. tanto io come te dobbiamo ubbidienza a Dio. Estar bajo la autoridad de Dios Essere sottomessi all'autorità di Dio es como estar al costado de la obediencia. è come essere al fianco dell'ubbidienza. Autoridad igual obediencia. Autorità uguale ubbidienza. Obediencia igual dominio propio. Ubbidienza uguale dominio proprio. Dominio propio igual paciencia. Autocontrollo uguale pazienza. Paciencia igual paz. Pazienza uguale Y pace. si tienes paciencia y tienes paz, E se hai pace e hai pazienza, tienes alegría, gozo y todo lo que viene. hai gioia, allegria, tutto ciò che viene dopo. Pero si no tienes obediencia, Ma se non hai ubbidienza, es difícil que tú puedas sonreír. è difficile che tu possa sorridere. Es difícil que tú puedas levantar tu mano libremente. È difficile che tu possa alzare le tue mani liberamente. Es difícil que tú puedas cantar y ser libre y divertirte. È difficile che tu possa cantare, divertirti e essere felice. ¿Sabes por qué? Porque si no tienes obediencia, Sai perché? Perché se non hai l'ubbidienza, es porque no has obedecido lo que está è acá, lo perché que non dice hai acá. ubbidito a ciò che dice la parola. No hay autoridad Non c'è autorità sino de parte de Dios. se non da parte di Dio. Y las que por Dios han sido establecidas. E quelle che da Dio sono state stabilite. Dios pone todas las autoridades. Dio dà tutte le autorità. ¿Saben por qué? Sapete perché? Porque cuando Dios pone la autoridad, Perché quando Dio dà l'autorità, esa autoridad da fruto. questa autorità dà frutti. Cuando Dios no pone la autoridad, Quando Dio non stabilisce l'autorità, entonces sucede una cosa muy interesante. succede una cosa molto interessante. La autoridad que viene puesta del hombre L'autorità che viene imposta dall'uomo es ilegal, è illegale, abusiva, abusiva, arbitraria arbitraria y no da fruto. e non dà frutti. Esto quiere decir no prospera. Quindi non prospera. Esto quiere decir que cuando tú tienes una autoridad encima tuyo, Questo vuol dire che quando hai un'autorità al di sopra di te, si da fruto, se dà frutti es puesta por Dios. è imposta da Dio Y no tienes por qué criticarlo. e non hai motivo di criticarla. Pero si no da fruto, Ma se non dà frutti, entonces entiendes allora capisci que es una autoridad humana. che è un'autorità umana. Por eso muchas veces Per questo molte volte Dios pone
gobiernos sobre la tierra Dio stabilisce dei governi sulla terra y esos hombres se dedican a hacer su autoridad. e questi uomini si dedicano a fare la loro autorità. Por eso todo el mundo está como está. Per questo tutto il mondo è così com'è. Pero la autoridad es puesta por Dios. Ma l'autorità è stabilita da Dio. La autoridad desde la escuela hasta el gobernante de cada país L'autorità fin dalla scuola fino al governante del paese, nosotros que somos cristianos, que sabemos la palabra, noi che siamo cristiani e sappiamo la parola, debemos obedecer la autoridad. dobbiamo ubbidire alle nostre autorità. Esta señora Questa signora de la Enel dell'Enel me dijo que no se podía. mi ha detto che non si poteva, Pero ¿saben una cosa? ma sapete una cosa? Yo venía en el nombre de Cristo Jesús. Io andavo nel nome di Cristo Gesù. ¿Quién fue? ¿Cómo fue? No sé. Chi è stato, come ha fatto, non lo so. Pero yo me imagino que fue el mismo Dios Ma io immagino che è stato lo stesso Dio a señalarlo sobre la computadora, mi nombre y mis códigos. a digitare nel computer il mio nome e i miei codici. Porque si esa señorita no lo había hecho Perché se quella signorina non l'aveva fatto y todos lo habían ya encontrado, e tutti gli altri avevano già trovato, alguien lo tuvo que hacer. qualcuno l'ha dovuto inserire. Esa es la autoridad de Dios. Questa è l'autorità di Dio. Porque la autoridad de Dios se mueve con la voluntad de Dios. Perché l'autorità di Dio si muove con la volontà di No Dio. podemos ser ni siquiera líderes del grupo Non possiamo neanche essere leader dei gruppi si no cioè, hacemos al Dios como nuestro socio. se non facciamo a Dio il nostro socio, Si no hacemos de la palabra se non facciamo della parola un estilo de uno vida. stile di vita. Porque aquel hombre que quiere hacer su autoridad como hombre, Perché l'uomo che vuole fare la sua autorità come uomo, automáticamente ese mismo hombre se descalifica. automaticamente questo uomo si squalifica. Wow. Romanos 13:2 dice: Romani 13:2 dice: de modo que quien se opone a la autoridad, a lo establecido por Dios resiste, y los que resisten acarrean condenación para sí mismos. Perciò chi resiste all'autorità si oppone all'ordine di Dio. Quelli che vi si oppongono si attireranno addosso una condanna. Wow. ¿Nos conviene o no nos conviene obedecer a la autoridad? Ci conviene o no obbedire Es all'autorità? cierto que nos conviene. Per forza ci conviene. Yo el otro día estaba viendo un video L'altro giorno vedevo un video y la conclusión de este video es más o menos así. e la conclusione di questo video è più o meno così. Dice que muchas veces el hombre carga cosas, Dice che molte volte l'uomo porta delle cosas que no le sirven. cose che non gli servono. Entonces ese hombre camina con su carga. Quindi questo uomo cammina col suo peso. Y entonces llega un momento que esa carga se empieza a volver pesada. Quindi in un certo momento questo carico comincia a diventare pesante. Y entonces como vuelve, es tan pesada, Quindi così come è tanto pesante, dice que un momento te va a llevar hasta el piso tu carga. quindi arriverà fino a un momento in cui arriverà per terra. Y cuando llegas al piso con toda tu carga y no la quieres soltar, E quando arrivi per terra con tutto il tuo peso, tutto il tuo carico e non lo vuoi lasciare, mueres con tu carga en el piso. muori col tuo carico per terra. Acarrear maldición Portare maledizione es como cargar un peso è come portare un peso que te va a llevar a la muerte tirado en el piso. che ti porterà alla morte per terra. Acarrear maldición significa Portare maledizione significa que todo lo que viene después de ti che tutto ciò che viene dopo di te será maldito, sarà maledetto, porque es maldición. perché è maledizione. Eso incluye a tus hijos y a los hijos de tus hijos y así sucesivamente. Questo include i tuoi figli, i figli dei tuoi figli e così via. Simplemente por no obedecer a tu autoridad. Semplicemente per non ubbidire alla tua autorità. Simplemente porque no se te da la gana de obedecer. Semplicemente perché non ti viene voglia di ubbidire. Eso es acarrear maldición. Questo vuol dire portare maledizione. La autoridad de Dios L'autorità di Dio no tiene límites. non ha limiti. Y como no tiene límites, E così come non ha limiti, no hay explicaciones muchas veces. non ci sono spiegazioni molte volte. La autoridad de Dios L'autorità di Dio es tan grande è così grande que cuando Él creó los cielos y la tierra y todo lo que hay en ella, che quando ha creato cieli e terra e tutto ciò che ci sono in loro,
creó a alguien muy hermoso. Ha creato qualcuno molto bello. Dice, en Edén, en el huerto de Dios estuviste, de toda piedra preciosa era tu vestidura, de cornerina, topacio, jaspe, crisólito, berilo y ónice, de zafiro, carbunco, esmeralda y oro. Los primores de tus tamboriles y flautas estuvieron preparados para ti en el día de tu creación. Tú, querubín grande, protector, yo te puse en el santo monte de Dios. Allí estuviste, en medio de las piedras de fuego te paseabas. Perfecto eras en todos tus caminos, desde el día en que fuiste creado hasta el día que se halló en ti maldad. A causa de la multitud de tus contracciones fuiste lleno de iniquidad y pecaste. Por lo que yo te eché del monte de Dios y te arrojé de entre las piedras del fuego, oh querubín protector. Se enalteció tu corazón a causa de tu hermosura, corrompiste tu sabiduría a causa de tu esplendor. Yo te arrojé por tierra, delante de los reyes te pondré para que te miren en ti. Ezequiel 28, 14 al 17. Dice, eri un cherubino dalle ali distese, un protettore, ti avevo stabilito, tu stavi sul monte santo di Dio, camminavi in mezzo a pietre di fuoco. Tu fossi perfetto nelle tue vie dal giorno che fossi creato, finché non si trovò in te la perversità. Per l'abbondanza del tuo commercio, tutto in te si è riempito di violenza e tu hai peccato. Perciò io ti caccio via, come un profano, dal monte di Dio, e ti farò sparire, o cherubino protettore, di mezzo alle pietre di fuoco. Il tuo cuore si è insuperbito per la tua bellezza. Tu hai corrotto la tua saggezza a causa del tuo splendore. Io ti getto a terra e ti do in spettacolo ai re. La palabra está hablando de Satanás. La parola sta parlando di Satana. Dice que él era un querubín protector, Dice che lui era un cherubino protettore, grande, hermoso. grande e bello. Sus vestiduras eran de piedras preciosas. I suoi vestiti erano di pietre preziose. Él estaba ahí, al costado de la gloria de Dios. Lui era di fianco alla gloria di Dio. Pero ¿saben qué cosa? Se enalteció su corazón Ma sapete che cosa? Si è insuperbito il suo cuore y se rebeló a lo que Dios decía. e si è ribellato a ciò che Dio diceva. Cuando una persona desobedece la autoridad, Quando una persona disubbidisce all'autorità, entra en rebeldía. entra in ribellione. ¿Y saben qué cosa pasa con la rebeldía? E sapete cosa succede con la ribellione? Dios te saca de sus planes. Dio ti tira fuori dai suoi piani. Si Satanás era hermoso, grande, querubín, protector y era lleno de piedras preciosas, Se Satana era cherubino, protettore e pieno di pietre preziose, era creado por la misma palabra de Dios, era creato dalla stessa parola di Dio. y Dios agarró y lo sacó de su gloria y de su E presencia. Dio lo tira fuori dalla sua gloria e la sua presenza. No pensemos que nosotros, simples humanos, Non pensiamo che noi, semplici umani, si entramos en rebeldía, Dios no nos va a sacar de su se stiamo in presencia. ribellione, Dio non ci porterà fuori dai suoi En el piani. momento que el hombre entra en rebeldía contra de Dios, Nel momento in cui l'uomo entra in ribellione incontro a Dio, es mejor que el hombre vaya pensando que va a morir. è meglio che l'uomo cominci a pensare che deve morire. Es mejor que el hombre vaya pensando en que ya no tiene más futuro. È meglio che l'uomo cominci a pensare che non ha più un futuro. Es mejor que el hombre vaya pensando que se le acabó todo. È meglio che cominci a pensare che è finito tutto. Porque si Dios agarró y sacó a Satanás del cielo, Perché se de Dio su ha preso presencia, e ha cacciato Satana dalla sua presenza, dal cielo, con nosotros también lo puede hacer si entramos en rebeldía. anche con noi può farlo se stiamo in ribellione. Tan, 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 tan. Yo me preocupé ya. Mi sono già preoccupato. Están muy serios, mi hermano. Siete molto seri. ¿Qué ha pasado? Cosa è successo? Dios tiene el control de todo. Dio ha il controllo di ogni cosa. Dios tiene todo bajo control. Dio ha tutto sotto controllo. Ezequiel 28. Ezechiele 28. Acompáñeme a Ezequiel 28. Accompagnatemi a Ezechiele 28. Léelo, maestro. Ezequiel 28 del 14 al 17. Eri un cherubino dalle ali distese,
un protettore. Ti avevo stabilito. Tu stavi sul monte santo di Dio, camminavi in mezzo a pietre di fuoco. Tu fosti perfetto nelle tue vie dal giorno che fosti creato, finché non si trovò in te la perversità. Per l'abbondanza del tuo commercio, tutto in te si è riempito di violenza e tu hai peccato. Perciò io ti caccio via come un profano dal monte di Dio e ti farò sparire, o cherubino protettore, di mezzo alle pietre di fuoco. Il tuo cuore si è insuperbito per la tua bellezza. Tu hai corrotto la tua saggezza a causa del tuo splendore. Io ti getto a terra, ti do in spettacolo ai re. Entonces, ¿qué es lo que pasó con Satanás? Quindi cosa è successo con Satana? Él se llenó de multitud de contrataciones, él quiso hacer todo. Lui si è riempito di contrattazioni, lui ha voluto far di tutto. Él se llenó de iniquidad, su corazón se llenó de iniquidad. Si è riempito di iniquità il suo cuore. Él agarró por su hermosura, se enalteció su corazón. Il suo cuore si è insuperbito Dice- a causa della sua bellezza. Dice la Biblia que él era el más hermoso de toda la creación. Dice la Bibbia che lui era il più bello di tutte le Y creazioni enalteció su e corazón. quindi si è insuperbito. Se llenó de orgullo, de altanería. Si è riempito di superbia e orgoglio. Él corrompió su Ha sabiduría. corrotto la sua saggezza. Creyendo ser sabio, se hizo necio, como Credendo dice di la essere palabra. saggio si è fatto testardo. Wow. Eso es lo que pasa cuando nosotros entramos en la rebeldía. Questo è quello che succede quando noi entriamo in ribellione. Cuando juzgamos a la autoridad, Quando giudichiamo l'autorità. nuestro corazón se entenebrece, Il nostro cuore si intenebrisce. se llena de iniquidad, Si riempie di iniquità. entramos en pecado, Entriamo in peccato. nos corrompemos, Ci corrompiamo. nuestra sabiduría se convierte en necedad La nostra saggezza si trasforma in y testardaggine. pensamos que todo lo podemos hacer porque nuestro corazón es rebelde. E pensiamo che tutto possiamo fare perché il nostro cuore è ribelle. Y eso nos aleja de la voluntad de Dios. E questo ci allontana dalla volontà di Dio. Wow. Isaías 14, Isaia 14. del 12 al 23. Se los leo yo. Dice, ¿cómo caíste del cielo, oh lucero, hijo de la mañana? Cortado fuiste por tierra. Tú que debilitabas a las naciones, tú que decías en tu corazón, subiré al cielo en lo alto junto a las estrellas de Dios, levantaré mi trono y en el monte del testimonio me sentaré a los lados del norte. Sobre las alturas de las nubes subiré y seré semejante al Altísimo. Mas tú, derribado eres hasta el Seol, a los lados del abismo. Se inclinará hacia ti los que te vean, te contemplarán diciendo, este es aquel varón que hacía temblar la tierra, que trastornaba los reinos, que puso el mundo como un desierto, que asoló sus ciudades, que a sus presos nunca abrió la cárcel. Todos los reyes de las naciones, todos ellos yacen con honra, cada uno en su morada. Pero tú, hecho eres de sepulcro, como vástago abominable, como vestido de muerto, pasado a espada, que descendieron al fondo de la sepultura como cuerpo muerto hollado. No serás contado con ellos en la sepultura, porque tú destruiste tu tierra, mataste a tu pueblo, no serás nombrado para siempre. La descendencia de los malignos, preparad sus hijos para el matadero, para la maldad de sus padres. No se levanten ni posean la tierra, ni llenen las ciudades de la faz del mundo, porque yo me levantaré contra ellos, dice Jehová de los ejércitos, y raeré de Babilonia el nombre y el remanente, hijo y nieto, dice Jehová, y los convertiré en posesión de erizos y en lagunas de agua, y la barreré con escobas de destrucción, dice Jehová de los ejércitos. Eso es atraer maldición para ti. Questo è attrarre maledizione per la tua vita. Eso es lo que pasa cuando tú te rebelas a la autoridad. Questo è ciò che succede quando tu ti ribelli all'autorità. Eso es lo que va a pasar cuando tú no te quieres someter a tu autoridad. Questo è quello che succederà quando non ti vorrai sottomettere alla tua Esto es autorità. algo serio, esto no es cosa de que yo si quiero o lo hago, si quiero no lo hago. Questo è qualcosa di serio, non è che se io voglio lo faccio, se no no. Obedecer a la autoridad no es una opción. Obbedire all'autorità non è un'opzione. Obedecer a la autoridad no es algo que si quiero lo hago, si quiero no lo hago. Obbedire all'autorità non è qualcosa che se voglio lo faccio, altrimenti no.
Dios ha creado la autoridad para aprender a obedecer. Dio ha creato l'autorità per imparare ad ubbidire. Porque Dios es sabio y hace todas las cosas como deben ser. Perché Dio è saggio e fa tutte le cose come devono essere. Ir en contra de la voluntad es hacernos mal a nosotros mismos. Andare incontro alla volontà è fare del male a noi stessi, A cada uno de nosotros. ad ognuno di noi. ¿Cuánto nos amamos? Quanti ci amiamo? ¿Cuánto nos amamos? Quanti amano se stessi? Si te amas, Se ti ami, hoy día tienes que aprender que la autoridad que Dios ha delegado oggi devi imparare che l'autorità che Dio ha delegato es porque Dios lo ha decidido así. è perché Dio ha deciso così. Y nosotros no somos nadie E noi non siamo nessuno para juzgar nuestra autoridad, per giudicare la nostra autorità, para hacer lo que queremos en esta casa. per fare ciò che vogliamo a casa nostra. Wow. El hombre debe aprender a someterse. L'uomo deve imparare a sottomettersi. Si nuestra autoridad no está alineada Se la nostra autorità non è allineata con la voluntad de Dios, con la volontà di Dio, no sirve para nada. non serve a niente. Si la autoridad que Dios te ha dado Se l'autorità che Dio ti ha dato la utilizas como quieres, la utilizzi come vuoi, no te sirve para nada. non ti serve a niente. Es como los dones y los talentos. È come i doni e i talenti. Si no los sabes utilizar, Se non li sai no utilizzare, te sirve para non nada. ti servono a niente. Si tú recibes la palabra Se tu ricevi la parola y no la metes en tu corazón, e non la metti nel tuo cuore, no te sirve para non nada. ti serve a niente. Si Dios te da algo para ti especial Se Dio ti dà qualcosa di speciale y per tú no te, lo valoras, e se non lo valori, no te sirve para non ti nada. serve a niente. Eso es la autoridad. Questa è l'autorità. Porque todo lo que tú tienes encima de tu cabeza es autoridad. Perché tutto ciò che hai al di sopra della tua testa è autorità. Porque todo lo que tú tienes encima de tu cabeza lo debes obedecer. Perché tutto ciò che hai al di sopra della tua testa lo devi ubbidire. Muchas veces el hombre se equivoca Molte volte l'uomo sbaglia y piensa que Dios castiga. e pensa che Dio castiga. Pero ¿saben una cosa? Yo hoy día les digo que Dios no castiga. Ma sapete una cosa? Io vi dico che Dio non castiga. Porque todo hombre y toda mujer desde que nace tiene una naturaleza pecaminosa. Perché ogni uomo dal momento in cui nasce ha una naturalezza peccaminosa. Entonces cuando uno de nosotros nace ya tiene el camino trazado por su propia naturaleza pecaminosa. Quindi quando uno di noi nasce ha già il suo cammino tracciato per la naturalezza peccaminosa. Entonces ¿qué cosa pasa? Viene la voluntad de Dios Quindi cosa succede? Viene la volontà di Dio y te dice, hijo, hija, e ti dice figlio, figlia, si tú obedeces a esta palabra, se tu ubbidisci a questa yo parola, te voy a bendecir con esto, esto y aquello. io ti benedirò con questo, questo e quell'altro. Dios no dice, si tú no lo obedeces, yo te voy a maldecir y vas a hacer así, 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 así. Dios no dice así. Dio non dice se tu non obbedisci io ti maledirò, eccetera, eccetera. Dios en su palabra nos aconseja para salirnos de ese camino ya trazado. Dio ci consiglia nella sua parola per uscire da quel cammino già tracciato. Ese camino que nos va a llevar a la perdición. Quel cammino che ci porterà alla perdizione. Por eso que Dios mandó a Jesús, Per quello Dio ha mandato Gesù, para que nosotros encontremos en Jesús un nuevo camino. così che incontrassimo in Gesù un nuovo cammino. Pero el hombre piensa que si yo obedezco, Ma l'uomo pensa che se io ubbidisco, Dios me va a bendecir. Dio mi benedirà. Y si no obedezco, E se non ubbidisco, Dios me va a maldecir. Dio mi maledirà. Y no es así. E non è così. Dios quiere el bien para nosotros. Dio vuole il bene per tutti La noi. Biblia dice que Dios tiene pensamientos de bien y no de mal para cada uno de La Bibbia nosotros. dice che Dio ha pensieri di bene e non di male per Pero tutti somos noi. nosotros, por nuestra propia naturaleza pecaminosa, Ma siamo noi per la nostra propria naturalezza que peccaminosa queremos seguir caminando en el camino que tenemos trazado. che vogliamo continuare a camminare in quel cammino già tracciato. En ese camino está la desobediencia, In quel cammino c'è la disubbidienza, en ese camino está la rebeldía la ribellione y en ese mismo camino nos lleva a la muerte. e quello stesso cammino ci porta alla morte. La palabra de Dios es clara. La parola di Dio è chiara. La palabra de Dios nos dice cuál es la solución. La parola di Dio ci dice qual è la soluzione. Que si nosotros aceptamos a Jesús en nuestro corazón Che se noi accettiamo Gesù nel nostro cuore y llegamos a ser a la medida del varón perfecto, e riusciamo ad essere come l'uomo perfetto, entonces nosotros vamos a poder encontrar todo lo que viene a continuación.
noi potremmo trovare tutto ciò che viene dopo questo. Marime. La palabra nos enseña claramente que la obediencia es fundamental sobre nuestra vida. La parola di Dio dice che l'ubbidienza è fondamentale per il nostro cammino. En el matrimonio Nel matrimonio funciona igual. funziona allo stesso modo. Cuando está el hombre, Quando c'è l'uomo, que es cabeza de la mujer, che è la testa della donna, la Biblia lo compara como Cristo, que es la cabeza de la iglesia. la Bibbia lo compara come Cristo che è la testa della Chiesa. ¿Cómo yo puedo hacer que ella se someta a mí? Come posso fare che lei si sottometta a me? ¿Cómo puedo hacer que ella se someta a mí? Come posso fare che lei si sottometta a me? Diciéndole, ahora tú te sometes. Dicendole adesso tu ti sottometti? No. No. Para que ella se someta a mí, Così, per fare in modo che lei si sottometta a me, yo me tengo que someter al Padre. io mi devo sottomettere al Padre. Porque si no, yo no tengo opción de decirle a ella que se someta a mí. Altrimenti non ho opzione di dire a lei di sottomettersi a me. ¿Cómo le puedo decir a ella que se someta a mí? Come posso dire a lei di sottomettersi a me? Si en la intimidad quiero hacer lo que se me da la gana. Se nell'intimità voglio fare ciò che mi pare e piace. ¿Cómo puedo pedirle a ella que se someta a mí? Come posso chiederle di sottomettersi a me? Si soy mezquino y avaro con ella. Se sono egoista ed avaro con lei. ¿Cómo puedo hacer que ella se someta a mí? Come posso fare che lei si sottometta a me? Si lo único que tengo son palabras hirientes y maltratantes. Se l'unica cosa che ho sono parole che feriscono e che maltrattano. ¿Cómo puedo hacer que ella se someta a mí? Come posso fare che lei si sottometta a me? Si yo no le enseño la palabra. Se non le insegno la parola. Si yo no me agarro de la mano de Dios. Se non mi afferro alla mano di Dio. Es È imposible. impossibile. Porque la palabra dice que para que una mujer se someta a un hombre, Perché la parola dice così, per fare in modo che una donna si sottometta all'uomo, para que la mujer sea la honra del varón, così che la donna sia l'onore dell'uomo, el hombre tiene que ser la honra de Dios. l'uomo deve essere l'onore di Dio. No hay otra simbología. Non c'è un altro No hay modo. otra manera. Non c'è un altro modo. No se puede, es Non si imposible. può, è impossibile. Dios por ti ni por mí va a cambiar su palabra. Dio né per te né per me cambierà la sua parola. Dios ni por ti ni por mí va a hacer excepciones. Non farà eccezioni né per te né per me, Dio. ¿Yo cómo puedo pretender que ella se someta a mí Come posso pretendere che lei si sottometta a me si yo no soy se io non sono el protector de ella? il suo protettore? Si yo no soy el hombre que le enseña. Se non sono l'uomo che le insegna? Si yo no me convierto en el sacerdote. Se non mi converto nel sacerdote? Si yo no la amo. Se non la amo? Si no le doy tiempo. Se non le do tempo? ¿Cómo puedo pretender yo Come posso pretendere io que ella se someta a mí? che lei si sottometta a me? Disculpen la presión, pero si me vuelvo un cretino no puedo permitir nada, ni querer nada. Gracias, amor. Scusate l'espressione, ma se divento un cretino non posso pretendere niente. Es imposible. È impossibile. Muchas veces nosotros como hombres Molte volte come uomini queremos que nuestras esposas sean las mujeres ideales, vogliamo che le nostre mogli siano le donne ideali. pero somos nosotros ideales delante de Dios. Ma siamo noi ideali davanti a Dio? El hombre en esta tierra L'uomo in questa terra está perdiendo los roles, ha perso i ruoli, está perdiendo la noción de las sta cosas, perdendo le nozioni delle cose, porque piensa que la cosa se debe hacer como uno piensa. perché pensa che le cose devono essere fatte come lui pensa. Es por eso que las familias no pueden llegar a Dios, È per questo che le famiglie non possono arrivare a Dio, porque el hombre en casa no se somete a perché Dios. l'uomo in casa non si sottomette ¿Cómo a podemos Dio. cambiar nuestras generaciones de acuerdo a la palabra que tenemos en esta casa? Come possiamo cambiare la nostra generazione d'accordo con la parola che c'è in Si questa nosotros que casa? somos padres no nos sometemos al Dios Se viviente, noi che siamo genitori non ci sottomettiamo a Dio, es imposible. è impossibile. Dios no va a cambiar su Dio palabra. non cambierà la sua parola. Contigo o sin ti, Dios lo va a hacer. Con te o senza di te, Dio lo farà. Pero el secreto está Il segreto sta en la obediencia que tú quieras tenerle a Dios. nell'ubbidienza che tu vuoi avere nei confronti di Dio. Inclusive cuando vamos a evangelizar. Anche quando andiamo ad evangelizzare. Cuando nosotros evangelizamos, Quando noi evangelizziamo,
Es como que nosotros traemos a los hombres de afuera È come se noi portiamo gli uomini di fuori bajo la voluntad de Dios, sotto la volontà di Dio, bajo la obediencia de Dios. sotto l'obbedienza di Dio. Eso es evangelizar. Questo è evangelizzare. No es traerlo a la iglesia para que escuche una palabra bonita. Non è portarlo in chiesa così che ascolti una parola carina. Evangelizar es agarrar a la gente que está allá afuera Evangelizzare è prendere la gente che è là fuori y decirle, te presento a él que me cambió a mí. e dirgli ti presento lui che ha cambiato la mia vita. Pero ¿cómo podemos hacerlo Ma come possiamo farlo? si dentro de nuestro corazón hay Se rebeldía? dentro il nostro cuore c'è della ¿Qué le ribellione. podemos presentar a esa persona que traemos delante de la presencia de Dios? Cosa possiamo presentare a quelli che portiamo alla presenza di Dio? Porque ojo que no eres tú el que cambia, es Dios. Occhio, perché non sei tu quello che cambia, ma è Dio. La rebeldía te va a impedir las cosas. La ribellione ti impedirà le cose. La rebeldía va a hacer que se levanten gigantes delante de ti. La ribellione farà che si alzino dei giganti La davanti a te. rebelión va a hacer que haya muros delante de La ti. ribellione farà sì che tu abbia dei muri davanti a te. La rebelión va a hacer que tú seas limitado. La ribellione farà che tu sia limitato. La rebelión va a hacer que tú no tengas proyectos, La ribellione farà sì che tu non abbia dei progetti ni tengas metas, né mete, porque no vas a poder ver adelante. perché non potrai vederla davanti. La rebeldía te enceguece. La ribellione ti acceca, La rebeldía te limita la ribellione ti limita y termina matando. e finisce per ucciderti. ¿Cómo estamos sirviendo? Come stiamo servendo? ¿Qué cosa estamos haciendo en el servicio en esta casa? Cosa stiamo facendo nel servizio di questa casa? ¿Qué cosas nos permitimos hacer en esta casa? Che cosa ci permettiamo a volte di fare in questa casa? La rebelión también es que cuando hay algo que está consagrado para Dios, La ribellione è anche quando c'è qualcosa di consacrato per Dio, debe ser utilizado para lo que ha sido consagrado. deve essere utilizzato per ciò che è stato consacrato, per il motivo. Si alguno viene y agarra algún instrumento Se qualcuno viene e prende qualche strumento sin la autorización de nadie, senza autorizzazione alcuna, eso es rebeldía. questo è ribellione. Cuando tú vas en contra de las leyes de esta Italia, eso es rebeldía. Quando tu vai incontro alle leggi italiane, questa è ribellione. Cuando tú agarras y parqueas tu auto donde se te da la gana, eso es rebeldía. Quando tu parcheggi la tua macchina dove ti pare e piace, questa è ribellione. Cuando tú pagas o no pagas cuando tú no pagas el billete en la metro, eso es rebeldía. Quando non paghi il biglietto in metropolitana, questa è ribellione. Cuando tú como hijo haces lo que se te da la gana y te va mal, eso es rebeldía. Quando tu come figlio fai ciò che ti pare e piace, questa è ribellione. Cuando tu esposo no escuchas a tu esposa, eso es rebeldía. Quando tu marito non ascolti tua moglie, questa è ribellione. Algunos hombres me van a pegar hoy día, mi hermano. Qualche uomo probabilmente vorrà picchiarlo. Por favor. Tengo 3 hijos, por favor. Per favore, ho 3 figli. Pónganse de pie, por favor. Alzatevi in piedi, per favore. ¿Cómo estás sirviendo? Come stai servendo? Y de repente tú dirás, pero yo no sirvo. Ma magari tu dirai, ma io non servo. Yo no hago nada en esta casa. Io non faccio niente in questa casa. Pero te digo una cosa. Ma ti dico qualcosa. Si estás en esta casa, Se sei in questa casa, un día Dios te va a utilizar. un giorno Dio ti utilizzerà. Eso te lo aseguro. Te lo assicuro. Porque mi Dios no miente. Perché il mio Dio non mente. Cuando dejamos las cosas tiradas, Quando lasciamo le cose in giro, no fuera de su lugar, fuori dal loro posto, eso es ir en contra de la orden. questo è andare incontro dell'ordine. Y cuando no estamos en orden, E quando non siamo in ordine, estamos en rebeldía. siamo in ribellione. Cuando hacemos lo que se nos da la gana, Quando facciamo ciò che ci pare e piace, estamos en rebeldía. siamo in ribellione. Cuando nosotros pensamos y decimos algo en contra de nuestra autoridad, Quando noi pensiamo e diciamo qualcosa incontro delle nostre autorità, estamos en rebeldía. siamo in ribellione. Yo hoy día quiero invitarte a hacer una reflexión. Oggi voglio invitarvi a fare una riflessione.
cómo estás tocando las cosas santas de Dios. Come stai toccando le cose sante di Dio? Porque tanto tu esposa, tu esposo Perché tanto le donne come gli uomini, mariti e mogli, y los hijos que Dios te ha dado e i figli che Dio ti ha dato son voluntad de Dios. sono volontà di Dio. Herencia de Jehová son los hijos. Eredità di Geova sono i figli. ¿Qué cosa estamos haciendo en nuestra vida? Che cosa stiamo facendo nelle nostre vite? La Biblia es clara, nos va a ir mal, La Bibbia è chiara, ci andrà male, fino a la muerte fino alla morte, por entrar en la rebeldía. per entrare in ribellione. El hombre no está creado para hacer lo que se le da la gana. L'uomo non è creato per fare ciò che gli pare e piace. Dios desde el Génesis creó la obediencia. Dio fin da Genesi ha creato l'ubbidienza. Eso quiere decir que el hombre debe ser obediente. Questo vuol dire che l'uomo deve essere ubbidiente. El hombre debe ser obediente a Dios. L'uomo deve essere ubbidiente a Dio. Si tu autoridad no está de acuerdo a la voluntad de Dios, Se la tua autorità non è secondo l'autorità di Dio, ahí sí puedes decir que no. solo in quel caso puoi dire di no. Cuando tu autoridad no está de acuerdo a la voluntad de Dios, Quando la tua autorità non è d'accordo secondo la volontà di Dio, si no ha llegado a la altura de lo que hizo Jesús, se non è arrivato all'altezza di ciò che ha fatto Gesù, entonces ahí puedes decir que no. in quel momento puoi dire di no. De caso contrario, tu autoridad es tu autoridad. In caso contrario, la tua autorità è sempre Superior o la tua inferior. autorità. Superior o inferior. Superiore o inferiore. ¿Cómo está nuestra vida hoy día? Com'è la nostra vita? La Biblia dice que el pueblo perece por falta de conocimiento. La Bibbia dice che il suo popolo perisce per mancanza di conoscenza. Pero ¿saben una cosa? Ma sapete una cosa? Ahora ya no les falta el conocimiento. Ora non manca la conoscenza. Hoy día debemos meter en nuestros corazones que la obediencia es primordial sobre nuestras vidas. Oggi dobbiamo inserire nei nostri cuori che l'ubbidienza è primordiale nella nostra vita. Que la obediencia debe ser un estilo de vida. Che l'ubbidienza deve essere uno stile di vita. Que estar debajo de autoridad nos conviene. Che essere sottomessi a un'autorità ci conviene. Muchas veces la mujer le dice, yo no me someto a él porque él es así, así. Molte volte le donne dicono io non mi sottometto a lui perché lui è così o cosà. Pero tú no te preocupes, Ma tu non ti preoccupare, porque Dios se lo va a tomar en cuenta a él. perché Dio chiederà conto a lui. Porque si tú te metes en la rebeldía vas a morir. Perché se tu entri in ribellioni morirai. Hombre, mujer de esta casa, la obediencia nos conviene. Uomo e donna di questa casa, l'ubbidienza ci conviene. La obediencia nos lleva a otros niveles como a David. L'ubbidienza ci porta ad altri livelli come a Davide. La obediencia nos lleva a otros lugares como a Jesús. L'ubbidienza ci porta ad altri luoghi come a Gesù. Pero la rebeldía te lleva a la muerte como a Satanás. Ma la ribellione ti porta alla morte come a Satana. ¿Vamos a obedecer? Ubbidiremo? ¿Vamos a establecer nuestro corazón la obediencia como un estilo de vida? Stabiliremo nel nostro cuore l'ubbidienza come uno stile di vita? Vamos a poner sobre nuestro corazón que someternos a Dios es lo más importante que nos puede pasar. Apprenderemo nel nostro cuore che sottometterci a Dio è il meglio che ci può capitare? Vamos a meter en nuestro corazón que seguir las instrucciones nos va a llevar a la vida eterna. Vogliamo fare parte del nostro cuore che seguire le istruzioni ci porterà alla vita eterna? No cuesta nada, Non costa niente, cuesta la vida eterna. costa la vita eterna. Obedecer te cuesta la vida, Ubbidire ti costa la vita, desobedecer te cuesta la vida, disubbidire ti costa la vita, desobedecer te lleva a no gozar de nada. disubbidire ti porta a non godere di nulla. La rebeldía te lleva a perder todos tus días, tu tiempo, tu vida, tus seres queridos. La ribellione ti porta a perdere tutto, il tuo tempo, la tua vita, i tuoi cari. Yo quiero hacer dos llamados hoy día. Io voglio fare due chiamate oggi.
a todos aquellos que en determinado momento de su vida han servido o sirven en esta casa. A tutti coloro che in un determinato momento della propria vita Si tú crees que en algún momento has entrado en rebeldía, este es el tiempo. hanno servito o servono in questa casa e credono che sono entrati in ribellione, Este es el tiempo de pedirle perdón a Dios, questo è il tempo di chiedere perdono a Dio, porque has tocado las cosas santas de Dios perché hai toccato le cose sante di Dio para utilizarlas a tus fines. per utilizzarle ai fini tuoi. Yo te invito a que tú hagas un llamado a tu corazón, a tu conciencia. Io vi invito a fare una riflessione, a fare coscienza. Si tú crees que la obediencia no es un estilo de tu vida, Se tu credi che l'ubbidienza non è uno stile della tua vita, si tú crees que la obediencia no ha sido tan marcada sobre ti, se tu credi che l'ubbidienza non è stata così marcata in te, entonces yo te invito a que pases aquí adelante. allora ti invito a passare qui davanti, Porque Dios va a hacer algo muy importante en esta mañana. perché Dio farà qualcosa di molto importante questa Quiero que mattina. tengas entendido que no voy a hacer yo nada. Voglio che tu capisca che non farò io niente, Es Dios el que hace los cambios en nuestras vidas. è Dio che fa i cambi nelle nostre vite. Es Dios que va a poner la mano sobre tu vida, sobre tu corazón, sobre tu alma, sobre tu pensamiento, sobre tu sentimiento. È Dio che porrà la mano sulla tua vita, i tuoi sentimenti. Es Dios quien hace las cosas. È Dio che fa le cose. Es Dios que hace las cosas. È Dio che fa le cose. Si tú crees que te falta obediencia, Se tu credi che ti manca ubbidienza, te invitamos a que pases aquí al frente. ti invitiamo a passare qua davanti. Alguien va a orar por ti, alguien te va a ayudar a orar. Qualcuno pregherà per te, qualcuno ti aiuterà a pregare. Alguno dirá alguna palabra de Dios sobre tu vida. Qualcuno dirà una parola del Signore sulla Porque tua sabes una cosa, vita. Perché sai una cosa? un día Dios va a utilizar a toda la gente que está en este lugar Oggi Dio userà tutte le persone en algo que sono in ni questo siquiera te luogo. imaginas ni lo has pensado. Qualcosa che neanche ti immagini né hai pensato mai. Porque Dios cuando pone su mano la pone bien. Perché Dio quando pone la sua mano la pone bene. Aleluya. Los demás cierren sus ojos. Gli altri sono pregati di chiudere gli occhi. Cierren sus ojos. Y si vas a adorar, adora. Si vas a pedirle algo a Dios, pídeselo. E se devi Este chiedere es el qualcosa a tiempo. Dio, chiediglielo. Este es el tiempo. Questo è il tempo. Este es el tiempo. Questo è il tempo. Este es el tiempo. Questo è il tempo. Ríndete delante de Dios. Que no se haga tu voluntad. Que no se haga tu voluntad, sino que se haga tu voluntad en mi vida, Señor. Que no se haga tu voluntad, Non si faccia la tua volontà. que se haga tu voluntad, mi Dios, sobre mi vida. Faccia la tua volontà sulla mia Que no vita. sea mi Signore. voluntad, que no sea lo que yo Che quiero, non sia ciò che voglio io, ma ciò che vuoi tu, Signore. que no sea lo que yo anhelo, Che non sia ciò che io annelo, que no sea lo que yo busco, che non sia ciò che io cerco, sino que sea lo que tú quieres en mi vida, che Señor. sia ciò che tu vuoi per la mia vita. Padre, perdóname por ser un estorbo. Padre, perdonami se sono stato un disturbo. Perdóname, Señor, porque no hago lo que tú quieres. Perdonami, Signore, se non faccio Perdóname, Dios. Perdonami, Dio.